salmo 8 potenza del nome divino o signore nostro dio quanto è grande il tuo nome su tutta la terra sopra i cieli si innalza la tua magnificenza con la bocca dei bambini e dei lattanti affermi la tua potenza contro i tuoi avversari per ridurre al silenzio i nemici e i ribelli se guardo il cielo opera delle tue dita la luna e le stelle che tu hai fissato che cos'è l'uomo perché te ne ricordi e il figlio dell'uomo perché te ne curi eppure l'hai fatto poco meno degli angeli di gloria e di opere delle tue mani tutto hai posto sotto i suoi piedi tutti i gregi e gli armenti tutte le bestie della campagna gli uccelli del cielo e i pesci del mare che percorrono le vie del mare o signore nostro dio quanti è grande il tuo nome su tutta la terra ame grazie a tutti